Le promesse d'un volto di Charles Baudelaire Pallida bellezza, come amo le tue ciglia, dove sembra che scorrono le tenebre. Altro che funebri pensieri mi ispirano quei tuoi occhi nerissimi, quei tuoi occhi come s'accordano i neri capelli, con quella chioma elastica, e come languidi mi parlano i tuoi occhi. Amante della musa plastica, ti sei eccitato abbastanza. Ora placa la speranza e tutti i gusti che professi, riscontra pure la verità dall'ombelico giù fino alle chiappe. Abbiamo mantenuto le promesse, guarda che medaglioni in bronzo sulla punta di due bessini massicci, e qua, poi, sotto un ventre di velluto liscio e morbido, lustro come pelle d'un bonzo, guarda che ricco vello, non è forse fratello di quell'enorme chioma soffice e ricciuta, e non è folto come te, notte senza stelle, notte oscura. Grazie.